Benvenuti all'Oceano Indiano. Sono attualmente in India e rimango qua fino al 23 di febbraio. Sinceramente non mi immaginavo spiagge così in India. Per fortuna c'è un background così bello perché quello di cui vorrei parlare oggi è una cosa che mi sta girando in testa da un paio di settimane, se non di più. Ti avviso già, non sarà uno di quei discorsi lineari dove ho capito tutto e adesso ti spiego come ho risolto, ma è più una mia registrazione mentre ci sto dentro. Spero magari tra qualche mese, qualche anno di fare un altro video dove mi do delle risposte più concrete, ma volevo mettere il punto su dove sono arrivata adesso. E lo faccio bevendo latte di cocco. Perché non so se ti è mai capitato, ma a me sta succedendo questa cosa un po' strana. Ho questa sensazione dentro che non è una vera e propria tristezza, non è ansia, non è stress, è più uno scollamento che sento. Avevo scelto questo posto perché c'era l'ombra. Aspetta. Mi sposto un po' più in là che sennò non riesco a vedere un cazzo. Aha. È come se da fuori vedessi una persona che sta facendo le cose giuste, sta andando avanti, sta costruendo e sta facendo anche cose molto belle, eppure dentro ha comunque questa domanda alla quale per ora non ho ancora trovato una risposta. Dove sono io? Cioè non nel senso fisico perché ok vabbè sono davanti all'Oceano Indiano, ma proprio io come persona, io come presenza. E la cosa che mi manda più in tilt è che se mi guardo da fuori sembra tutto coerente, cioè ho palesemente una direzione, palesemente dei progetti, c'è una narrativa, una storia che potrei tranquillamente raccontare a tutti quanti sul mio percorso. Se uno mi chiedesse chi sei? Potrei tranquillamente raccontare che lavoro faccio, come passo le mie giornate, quali sono i miei valori, che etica lavorativa ho, in che cosa credo e che cosa ripudio. Ma se mi fermo davvero e tolgo tutte le etichette, tutte le cose che faccio, tutto quello che produco, rimane un punto interrogativo. Non so se ti è mai capitato di sentirti completamente a posto nel tuo ruolo, da lavoratore, nel tuo ruolo da padre, madre, figlia, figlio, e poi però sentirti stranamente vuoto quando questo ruolo non c'è più. Perché io ho notato una cosa molto chiara su di me. Quando lavoro so chi sono. Quando lavoro mi sento solida, definita. Però quando mi fermo non emerge quell'essenza del oh, ecco finalmente la vera me. E questo sicuramente ha dei lati positivi perché so di non mettere una maschera quando faccio i miei contenuti in live. Però mi chiedo chi sono quando non sto performando. Se esiste una versione di me non performante. E questo dubbio un po' mi assilla. Forse mi fa un po' paura e forse cerco anche un po' troppo di riempirlo. E quindi faccio, produco, mi invento 1000 progetti, 1000 nuovi viaggi, 1000 nuove attività, purché non ci sia silenzio. Non voglio che pensi che mi sto riferendo semplicemente ai content creator, agli streamer, agli youtuber, ma è una cosa che secondo me tocca tutti. Soltanto che magari per noi content creator è più evidente perché siamo più o meno quasi letteralmente su un palcoscenico. Ma se ci pensi bene, succede comunque a tutti. C'è il te che funziona bene al lavoro, c'è il te che funziona bene come figlio o figlia, c'è il te che funziona bene in una relazione, forse. C'è il te che funziona bene con gli amici. E spesso in questi ruoli ti senti ok, ti senti riconosciuto. Però poi questo ruolo si ferma. Un po' di giorni fa ho fatto una storia dove stavo parlando appunto di questa cosa che mi assilla, di questo pensiero che ho, e ho chiesto ad alcuni di voi qualche suggerimento su che cosa fate nel tempo libero e qualcuno mi ha suggerito di leggere Young ed era una cosa che mi era già stata suggerita in passato e me la ricordavo già dal liceo. Crazy come il liceo possa effettivamente servire a qualcosa di utile. E quindi sono andata a riguardarmelo un po' meglio per fare la figa in questi video, no, perché magari può letteralmente essere utile avere il punto di vista di qualcuno per il quale il proprio ruolo è stato proprio studiare queste cose. E Jung definiva quello che è la persona. Detta in maniera semplice è la faccia che mostriamo agli altri, la faccia che mostriamo al resto del mondo per funzionare, non perché siamo falsi e dobbiamo semplicemente stare al mondo. La persona è necessaria. È fondamentale. Sicuramente non è sbagliata. Il problema della persona è quando questa diventa l'unico posto in cui stiamo. E io credo che una parte enorme della mia personalità esista lì, nella parte che funziona. Ed è anche per questo che ci sono alcune parti lavorative in cui mi sento molto più stabile rispetto a tutto il resto. Posso dire che non mi fa impazzire. Me lo stavo vendendo come una cosa figa, ma non mi fa impazzire. Però assurdo le cannucce di carta.
Se nella mia parte personale sono ancora molto alla ricerca, su tante cose lavorative invece mi sento stabile, solida. So che tipo di persona sono al lavoro, costante, affidabile, con una forte etica lavorativa. So che tipo di persona voglio essere sull'internet, che immagine passare e che spazio voglio creare. Il paradosso è che pur avendo tutte queste cose ben chiare in testa, non sono mai riuscita ad avere un posto mio dove definirle al 100%. Il mio sito web è sempre stata una delle quelle cose che ho rimandato, non perché non sapessi cosa farci, ho perfettamente in mente cosa voglio fare, ma semplicemente perché continuavo a procrastinare. E il sito web è una di quelle cose che sembrano enormi fino a quando non ti siedi e la fai. E quando finalmente ho deciso di rimettere mano al mio sito ho usato Hostinger. È stato uno di quei momenti in cui ti rendi conto che una di quelle task che continuavi a rimandare da tanto tempo in realtà richiede molto meno tempo ed energie di quelle che ti racconti. Con Hostinger sono riuscita a creare un sito semplice, chiaro, che definisce esattamente chi sono ed è coerente con quello che faccio e voglio mostrare, senza dover essere troppo tecnica e senza passare ore di stress a cambiare il sito. Questo è il mio nuovo sito e la parte che per me è stata fondamentale è stato il website builder. È tutto molto visuale, cioè puoi modificare i testi, in primis puoi semplicemente definire il sito web che stai creando e lui ti crea già una bozza, poi puoi tranquillamente cambiare i testi, le immagini, il font, il design, i colori in maniera semplice. Stile drag and drop, senza impazzire, in pochi minuti hai finalmente il tuo sito web. La cosa che mi ha stupito di più è che mentre lo fai non ti sembra un progetto infinito. Una volta che hai chiaro che cosa vuoi creare, dal link qui sotto puoi vedere direttamente i piani disponibili. Tra questi io ti consiglio ovviamente il Website Builder Business, che è quello più completo se vuoi un sito professionale e flessibile. Ti faccio vedere anche la fase di checkout così capisci come funziona. Selezioni il piano, arrivi al pagamento e inserendo il mio codice vedrai subito il prezzo diminuire. In più, fino al 17 di febbraio su Hostinger ci sono degli ulteriori sconti attivi per quella che è la New Year Promotion. La narrativa è proprio questa, quella di trasformare un giorno nel primo giorno. E mi piace molto perché non significa stravolgere tutto, ma semplicemente iniziare. Iniziare quel progetto che stai rimandando da un po', senza troppe pressioni o senza requisiti rigidi. In un periodo in cui sto cercando di capire meglio chi io sia, essere stabile sul lavoro, certa su queste cose, mi fa sentire molto più ancorata. Non perché mi definisca, forse un po', ma perché mi toglie tanto rumore. È del colore giusto, l'ho sempre visti verdi. Ecco, il problema è proprio questo, che quando quella struttura si ferma, quel ruolo non c'è più, mi fermo anch'io. Non perché non sappia cosa fare, ma perché non so chi essere. Quando non sto producendo, tutto quanto diventa worth it solo se ha un senso per il mio lavoro, se lo posso condividere, se ne posso fare un contenuto, se lo posso trasformare in qualcosa, se può essere utile per la community, se mi può dare nuove svolte lavorative. E non parlo solo dal punto di vista di content creator, ma qualsiasi altro tipo di lavoro, qualsiasi altro tipo di attività. Perché nella mia testa ho sempre l'idea di aprire 1000 altre attività. Non so se ti capita anche a te, ma mi sento in colpa a riposare o di prendere in mano il telefono senza neanche renderti conto del perché. E non sto parlando di pigrizia, almeno credo. Non conosco nessuno che sia mai stato allenato a stare. Ci hanno sempre insegnato a funzionare. E quando smettiamo di funzionare, emerge qualcosa che ci mette a disagio. E nel mio caso, nei momenti di silenzio, di noia, divento irrequieta. Just help me. I don't have the charger, I don't have anything with me, I'm sorry. Nel mio caso nasce una noia irrequieta, una sensazione di voler fare qualcosa. Questo pensiero del, ok, e adesso? Ed è qui che forse Jung mi è stato un po' utile, perché dice che quando una parte di noi non ha spazio, non sparisce, resta sotto e prima o poi si fa sentire. Lui la chiamava ombra. E io la traduco come l'ombra mia sono tutte quelle parti che non ritengo necessarie, quelle parti che non hanno mai premiato, quelle che non servivano a nessuno. E forse nel mio caso quella parte è proprio quella parte non performativa. E quindi in questo periodo mi sono chiesta, che cosa faccio quando nessuno mi guarda? Quando so che nessuno lo vedrà mai? Ci sono varie cose che faccio, che non voglio neanche raccontarti perché voglio che rimangano mie, voglio che rimangano quella parte della mia ombra, ma
non sono così tante e non sono degli hobby. E quindi mi chiedo di che cosa ho paura se smetto di performare. E performare non intendo soltanto performare su palcoscenico, ma performance proprio di essere produttiva. Mi sono fatta questa domanda e la risposta un po' mi fa paura perché sento di perdere qualcosa. Perché se non lavoro, se non produco, perdo opportunità, rimango indietro. E quindi tutto quello che ho fatto prima perde senso, perché tutto quello che ho fatto prima lo vedo come uno scalino. E se non faccio lo scalino dopo, subito dopo, perché se non lavoro, se non produco, perdo opportunità, rimango indietro. Tutto quello che ho fatto prima perde senso, perché tutto quello che ho fatto prima lo vedo come uno scalino. E se non faccio lo scalino dopo, subito dopo, mi sembra di cadere giù dalle scale. Ed è ovvio che non sia così, però così è come mi sento. E forse magari anche tu hai questa sensazione dentro, questa catena che si sgretola. E magari per te non c'entrano i social, ma c'entra il lavoro. O l'essere sempre quello affidabile, quello che non delude mai, o quello che tiene tutti insieme. E quando quella funzione si ferma, ti senti perso. Guarda che controllo che non ci sia nessuno nudo dietro. Cristo santo, ci sono dei bambini. Dimmi che hai un costume, bambino. Dimmi che non sei nudo. Ok, non si vede il bambino nudo. Cristo santo. Qua. Qua. Ti giuro, te lo giuro. Tu direi, ma sì, c'è una spiaggia per tutti. Ti giuro che tutta la spiaggia è vuota, sono tutti qua dietro. Te lo giuro. Spiaggia vuota? Spiaggia vuota? Tutti qua dietro. Zio Pino. Sto pensando per esempio di fare una settimana ferma senza fare nulla in Sicilia da sola. E ho sinceramente paura di annoiarmi. So perfettamente che con amici o un fantomatico partner che non esiste sarebbe più facile. E niente, il bambino nudo è nato lì. Zio Pino! Ma porca boia! Ok. Niente più bambini nudi, niente più gente dietro, anche meno casino forse. E quindi mi sono resa conto che ho paura non a stare da sola, ma a stare senza il ruolo. Mi spaventa non sapere che cosa fare. E quindi mi è venuta in mente una domanda molto stupida magari, ma come fai a sapere chi sei quando nessuno ti guarda? Mi sembra molto quella situazione del un albero che cade in una foresta, se nessuno lo sente fa rumore. Ed è una domanda che mi ha portato abbastanza indietro e mi sono chiesta: chi mi ha premiata quando ero piccola? Chi mi ha fatto capire che funzionare mi dà valore? Andavo male in molte materie, ma in alcune andavo bene e in quelle non avevo problemi. E questo quindi mi ha insegnato che se vado bene non ho problemi né dal punto di vista della scuola né quando torno a casa. E anzi vengo adulata per quelle materie. E quindi se andavo bene avevo meno guai e ho ripensato tutte le altre volte in cui mi sono sentita performativa. Mi ricordo quella volta che ho fatto finta con mia sorella di saper già leggere. Mi ricordo perfettamente questo libro viola con una luna sopra, non mi ricordo il nome perché non sapevo leggere e ho imparato che se guardando un libro avessi mormorato delle parole sarebbe sembrato come se fossi in grado di leggere già. E mi ricordo che mia sorella c'era cascata in pieno. E qui arriviamo all'ultimo pezzo, che non è una soluzione, è forse un cambio di sguardo. Perché per molto tempo ho pensato, devo trovare la vera me. Come se ci fosse una versione autentica mia sotto tutto questo. Una versione pulita. Più ci penso e più mi sembra una trappola. Perché non esiste una versione unica di noi stessi. Esistono più parti, più stanze. Jung parlava di integrazione dell'ombra con la persona. Io me lo sono tradotta come non eliminare la maschera, perché è praticamente impossibile, ma aggiungere spazio. Quello che voglio fare non è smettere di fare delle performance, è quello di smettere di usare la performance come criterio di esistenza
E questo vale per me, ma magari vale anche per te, se ti riconosci in questo problema. Ti è mai capitato di chiederti che cosa faccio che non racconterei mai a nessuno? So stare fermo senza distrarmi? O, ancora peggio, so riposare senza sentirmi in colpa? E quindi invece di riempire subito sto provando a restare, a non riempire la noia, anche quando mi sento inutile, anche quando non so chi sono. Non per diventare una persona diversa, perché ci sono parti di me stabili che non voglio rimuovere, ma per diventare meno fragile. Non voglio smettere di essere ambiziosa, non voglio smettere di lavorare e non voglio nemmeno smettere di costruire perché mi piace, mi appassiona. Ho avuto questa fortuna di trovare un lavoro che è anche un hobby, una passione. Voglio solo imparare a esistere anche quando non servo a nessuno, quando non esisto per nessun altro. E forse la vera domanda non è chi sono, ma è posso esistere anche quando non sto performando? Non ho sicuramente ancora una risposta definitiva a questo. Ho solo qualche idea pratica di quello che voglio fare. Fare ogni tanto qualcosa che nessuno vedrà mai e che nemmeno ti racconterò, perché voglio che rimanga mia. Forse da lì inizierò davvero a capire la differenza. Questo è un tema che è cominciato a svilupparsi già da quando ero in Slovenia e lo si può vedere tranquillamente dall'ultimo video. Te lo lascio qui.